Noi siamo molto preoccupati perché fra l'altro ci sono previsioni che dicono che per altri 15 giorni ci troveremo in una situazione simile a questa e quindi per noi diventa molto preoccupante gestire l'attività agricola e non solo. Il tema principale che noi volevamo affrontare oggi, e dopo do la parola alla nostra vicepresidente Chiara Dossi, che è anche referente dell'area del Delta del Po, è il ruolo che deve avere l'autorità di bacino, perché a nostro avviso, come è stato presentato in questi giorni dal Consorzio di Bonifica Delta del Po, e dall'Ambi Veneto, ci sono dei prelievi che vengono fatti a monte in maniera non controllata, in maniera diciamo sconsiderata rispetto alle esigenze di un delta. È evidente che già se c'è meno acqua, tutti prelevano tutto il prelevabile, non arriva niente alla foce, e questo è il tema. E quindi l'autorità di bacino, a nostro modo di vedere, dovrebbe essere l'autorità che impone riduzioni nei prelievi affinché tutti ne abbiano in quantitativi giusti. Il limite di guardia a Ponte Lagoscuro della portata del fiume, il limite di sicurezza dovrebbero essere 450 metri cubi al secondo di acqua, e ad oggi si segnala una portata di 290 metri cubi al secondo. Si capisce che con una portata del genere l'acqua del mare risale verso il fiume con grande facilità, e questo comporta la salinizzazione delle falde, l'impossibilità di irrigare le colture con un danno gravissimo e irreversibile alle colture, ma anche gravissimi danni all'ecosistema, perché non dobbiamo dimenticare che il Delta del Po costituisce comunque un ecosistema fragilissimo.